e con uno sguardo curioso, responsabile e rivolto al futuro, dichiaro aperto l'803esimo anno accademico dell'Università di Padova. Compie 803 anni e nonostante la sua lunga tradizione sa ancora essere visionaria e proiettata al futuro. Così la rettrice Daniela Mapelli inaugura l'anno accademico dell'Università di Padova con un discorso che parte da un appello al valore della responsabilità e che mette in luce i numeri in crescita dell'Ateneo. Questo è un anno record per le immatricolazioni, sono oltre 23.800, in totale gli iscritti invece sono 75.000, a crescere sono gli studenti stranieri iscritti a Padova che sono circa l'11%. Gli obiettivi sono parecchi, stiamo per scrivere la seconda parte del piano strategico, abbiamo terminato tutto quello che ci eravamo ripromessi, ma se posso riassumerlo in poche battute, di sicuro puntiamo sempre di più all'internazionalizzazione, questo è un mantra che io ripeto da anni, internazionalizzazione a 360 gradi, quindi stiamo sempre più internazionalizzando il nostro corpo docente, ma anche internazionalizzazione per quanto riguarda gli studenti che provengono da altri paesi del mondo. Ospite d'eccellenza la senatrice a vita e scienziata Elena Cattaneo, che ha puntato il suo intervento sull'importanza della ricerca e sui progetti che vuole esporre alla ministra Bernini nel suo prossimo incontro. Mi sentirei di dire, la reincontrerò, proprio perché stiamo lavorando su una mozione per la ricerca pubblica italiana. Mi sento di dire che bisogna innanzitutto in questo Paese migliorare le regole, le procedure e le valutazioni della ricerca e dei progetti di ricerca affinché tutti, giovani e meno giovani, sentano di poter competere ad armi pari, che non ci siano vie privilegiate. Questo è quello che distrugge la fiducia. Durante l'intervento la rappresentante del Consiglio degli Studenti Emma Ruzzone ha criticato i tagli del governo e alla fine del suo discorso si è tolta la camicia che simboleggia la repressione e le sconfitte degli studenti italiani. La storia ci insegna a leggere i segnali, anche quando si presentano in modo diverso, ma se qualcuno proprio non vuole coglierli, davvero ci chiediamo: è necessario vedere le camicie nere in giro? Oggi io indosso questa perché l'occasione richiede formalità, ma se proprio serve parlare il linguaggio dei simboli, facciamo che me la tolgo. Credo che molti in questo Paese dovrebbero sfilarsela per davvero. Dopo i discorsi, il momento tradizionale della goliardia e l'omaggio della gallina alla rettrice. Gaudeamus sigitur, Juvenescum sumus vas iucunda, Juventute. Sì, era già prodotto. Sì, ma ero dato dei bacini, si è tranquillizzato. Che sia un anno prospero.